50.000 persone, una folla che non si vedeva dai tempi del Festival Bar, quella che ha assistito domenica alla prima serata del Festival Show in Prato della Valle a Padova. È stato come ritornare ai vecchi tempi, quando la musica si ascoltava dal vivo, senza iPhone, cuffiette, solo musica e tanta festa. Sul palco gli Zero Assoluto, Cristiano Malgioglio e tanti ancora come Mietta. Io non chiedo perdono a chi non perdona mai, non mi arrendo alla fame di lupi e d'avvoltoi. E Dolce Nera avvicinata prima dello spettacolo. Prato della Valle qua è fantastica, è un flash. Il palco è bellissimo, enorme, l'impianto audio è fighissimo. Ad applaudire, a cantare con i propri idoli, teenagers e anche mamme e papà in Prato della Valle, non solo per accompagnare i propri figli. Vera padrona di casa Lola Pons, che accompagnerà per tutta l'estate le tappe itineranti della Kermesse che si snoderà tra Veneto, Friuli Venezia Giulia e Lombardia. È toccato a lei il compito di aprire la manifestazione con il suo nuovo singolo Esperando, sigla ufficiale del Festival Show 2011. E non sono mancate le voci nuove. Ogni serata infatti vedrà la partecipazione di 3 nuove leve che potranno essere votate da casa. I primi 3 classificati parteciperanno alla serata finale del 6 settembre all'Arena di Verona.